Una vittoria molto cercata, voluta, nonostante dopo un tempo e mezzo abbiamo deficitato la nostra buona titolare Nonostante tutto, il cuore A dir poco estenuante proprio Quando tutto sembrava perduto, il capitano l'aveva detto Nei momenti quando tutto sembra perduto abbiamo tirato fuori gli attributi, abbiamo trovato una carica di determinazione che ci ha portato alla vittoria C'è solo un capitano Un capitano, c'è solo un capitano Un capitano, c'è solo un capitano